Girati un attimo, toccati i piedi per piacere. Basta, va benissimo. Seduta. Con le braccia. Tieni le dita così. Spingi le dita verso l'esterno, così. Esatto, non mi fare vincere. Forte, bravissimo. Chiudi, tieni forte le dita, va bene. Spingi in basso. Ok, spingi in alto. Spingi in alto. Ok. Mantieni così. Spingi in alto. Spingi più lato. Ok. Giù la testa. Spingi in basso. Sentirà un piccolo tocco, non ti spaventare. Morbido. Butta l'aria. Prendi l'aria. Butta l'aria. Non c'è il suo per favore. Allora, portiamo la testa fuori dal tacchino per favore. Quindi scivola verso qui. Grazie. Ti dico io basta, vai ancora. Ancora, stop. Basta, bravissimo. Riverso le braccia. Giù. Lasciati solo, lascia la testa muovere.
pure giù, ritorna pure sul giù. Giù, grazie. Sentire un piccolo click. Prendi aria, tutta l'aria. Mantieni la mano sul gomito, adesso la tieni qui, ok? Alza la testa, giù. Bravissimo. Spingi l'alto. Spingi l'alto. Mantieni questi così, mantieni, spingi in alto. Adesso una volta premiamo qui. Spingi in alto. Adesso diventa fortissimo. Spingi. Ah, eccolo, ora siamo rimasti. Rilassa. Sul fianco verso di me, filato. Dall'altro lato per vedere. Accendi.
bel respiro, butta l'aria. Mettila. Bel respiro, butta. Pancia in su. Morbida. Seduta. Osserva l'inizio. C'è una piccola fastidio. Prendi aria, butta l'aria, senti un piccolo clicco. Ok, così? Fa meno male, sì? Metti più pancia su. Facciamo il braccio qui.
l'altra mano, appoggia, appoggia. Sì? Meglio? Sì. Apri un po' la bocca, guarda con gli occhi di là, ora guarda me. Perfetto. Seduta. Vieni con i piedi, gira il pezzettino, prendi tutte e due le braccia, metti le mani qui, l'altra proprio sopra, ok? Prendi pure il dito qui, uno, abbassa la testa, avvicina i gomiti l'uno con l'altro. Ora io vado indietro, non camminare, morbida. Eccola là, bravissimo. Adesso tieni una qui, apri poco, benissimo, qui, giù, questo, qui, morbida, bravissimo. No. Molto bene, ottimo, abbiamo finito.